L'attesa telefonica. Un viaggio scientificamente comprovato attraverso i meandri della pazienza umana. Mentre attendi, il tuo corpo entra in uno stato di suspense che sfida le leggi del tempo e dello spazio. Ecco come la musichetta del call center agisce sul tuo organismo in modo scientificamente intrigante. L'elevazione dello stress orario è un fenomeno intrigante che si sviluppa durante il tempo trascorso in attesa, amplificato dalla ripetitività ipnotica della musichetta del call center. Esso riflette una connessione intricata tra il nostro senso di tempo e la percezione dello stress. Durante la fase iniziale dell'attesa, il cervello, in risposta alla monotonia sonora della musichetta, attiva una serie di processi neurologici. Questi processi contribuiscono alla creazione di un contesto psicologico in cui il tempo sembra dilatarsi, assumendo proporzioni epiche. La ripetizione costante della musichetta agisce come un catalizzatore, amplificando il senso di attesa e alimentando lo stress. A livello fisiologico, l'aumento graduale dello stress orario può manifestarsi attraverso l'attivazione del sistema nervoso simpatico, che controlla la risposta, combatti o fuggi. La musichetta, agendo come uno stimolo persistente, può mantenere il sistema nervoso in uno stato di iperattività controllata, contribuendo così all'accumulo di tensione temporale. Può anche influenzare la percezione del tempo stesso. Il cervello, sotto l'influenza della musichetta, può interpretare il passare del tempo in modo distorto, facendo sì che un minuto sembri un'eternità. Questo allunga ulteriormente la sensazione di attesa e intensifica l'impatto dello stress sul corpo e la mente. È interessante notare che, anche se la musica potrebbe essere progettata per mantenere il chiamante in attesa in modo più tranquillo, il suo effetto collaterale involontario è l'induzione di un'esperienza temporale distorta. La secrezione di endorfine ritardate è un altro affascinante processo neurochimico che si attiva mentre sprofondi sempre più nella musichetta del call center. Le endorfine, noti come neurotrasmettitori del benessere, sono chiamate in azione come una sorta di piccolo esercito di conforto psicologico, tentando di mantenere la tua sanità mentale durante tutto l'arco temporale dell'attesa. Il processo inizia con la musichetta che funge da stimolo per il cervello, il quale risponde rilasciando endorfine. Questi composti biochimici interagiscono con i recettori neurali coinvolti nella regolazione dell'umore e nella gestione dello stress, creando una sensazione di sollievo e rassicurazione. Tuttavia, la persistenza del suono musicale può comportare una sorta di effetto a diluizione sulle endorfine. Man mano che il tempo trascorre, la novità della risposta neurochimica può scemare, e il tuo cervello potrebbe adattarsi alla presenza costante della musichetta. Ciò potrebbe portare a un graduale declino nell'intensità delle endorfine prodotte, rendendo la loro azione meno efficace nel contrastare il crescente stress temporale. È come se il tuo cervello, inizialmente entusiasta di inviare rinforzi neurochimici per affrontare l'attesa, si trovasse ora a combattere una battaglia che si protrae più del previsto. Le endorfine, seppur tenaci, potrebbero sentirsi un po' come soldati esausti in trincea, cercando di mantenere la tua positività mentre la musichetta continua a suonare la sua melodia senza fine. Si crea una sorta di stanchezza endorfine e ad una corsa contro il tempo per mantenere la lucidità mentale. La contrazione involontaria dei muscoli facciali è una reazione fisiologica sorprendente che emerge come una sorta di coreografia involontaria del viso mentre la canzone del call center si fa strada nella tua mente. Questo fenomeno è una vera e propria danza muscolare che si scatena come risposta alle tortuose armonie sonore che accompagnano la tua attesa. Il cervello, per fronteggiare la crescente tensione temporale e il persistente stimolo sonoro della musichetta, attiva una serie di segnali nervosi. Questi segnali innescano la contrazione involontaria dei muscoli facciali, un po' come se il tuo viso stesse reagendo in modo automatico e istintivo alla situazione stressante. Questa coreografia muscolare potrebbe tradursi in facce buffe, smorfie e, talvolta, in espressioni di incredulità. Gli occhi potrebbero sbarrarsi in segno di stupore, mentre le labbra si contorcono in varie forme che riflettono il tuo stato d'animo in quel preciso momento di attesa. In un certo senso, potremmo definire la contrazione involontaria come una sorta di liberazione cinetica della tensione accumulata, una strategia di sopravvivenza del corpo per affrontare l'insensata tiritera della musichetta. Questa danza facciale potrebbe anche fungere da meccanismo di sfogo emotivo, poiché il corpo cerca di esprimere visivamente la frustrazione e l'impatto della musichetta sulla tua psiche.
È come se il tuo viso si unisse a una performance teatrale di improvvisazione, reagendo in tempo reale alla colonna sonora travolgente della tua attesa telefonica. L'elevazione della pressione sociale è un fenomeno che si innalza come un'ombra minacciosa quando la canzone del call center accompagna la tua attesa al telefono. Questa reazione psicofisiologica si sviluppa in risposta al timore di essere ascoltato, aggiungendo un livello di stress sociale all'esperienza di attesa. Il cervello, attentamente sintonizzato sulla musichetta che si ripete in modo ossessivo, attiva il sistema nervoso simpatico in risposta alla percezione di essere sotto osservazione. Questo innalza la pressione sociale, causando un aumento del battito cardiaco e una sudorazione più pronunciata, tipici segnali di una risposta di stress. L'accelerazione del battito cardiaco è come il rullo di tamburi di un'orchestra sinfonica che raggiunge il suo climax, mentre la sudorazione è la dimostrazione fisica dell'aumento della tensione sociale. Questo effetto è particolarmente accentuato quando la musica è così pervasiva che sembra quasi impossibile passare inosservati durante l'attesa telefonica. La sensazione di essere sotto la lente di ingrandimento può portare a una sorta di ansia da performance telefonica, in cui il tuo corpo reagisce come se stesse affrontando una situazione socialmente stressante, anche se il tuo unico pubblico potenziale è rappresentato dal call center dall'altra parte della linea. In questo scenario, la musica del call center diventa il compositore di una colonna sonora ansiosa, accompagnando la tua attesa con note di tensione sociale che si fondono sinistramente con la melodia insistente. Il rilascio di dopamina post-attesa è la ciliegina sulla torta neurochimica di questa epica odissea telefonica. Quando finalmente la tua chiamata viene presa in carico, il tuo cervello festeggia con una scarica di dopamina, la sostanza del piacere, che agisce come una meritata ricompensa per la tua pazienza eroica. La dopamina è rilasciata dai neuroni del cervello come una sorta di messaggero del successo, creando un senso di sollievo e realizzazione. Questa sensazione di trionfo è come raggiungere la vetta di una montagna dopo un lungo e tortuoso viaggio, un mix di soddisfazione, gratificazione e, forse, un pizzico di euforia. Tuttavia, l'effetto che crea potrebbe essere effimero, come una stella cadente che brilla intensamente prima di svanire nel buio cosmico. Considerando l'intensità dell'esperienza pregressa, la dopamina può offrire solo una fuga temporanea dalla tensione accumulata durante l'attesa. È come se il tuo cervello, dopo essere stato sottoposto a un stress temporale ed emotivo, fosse premiato con un breve momento di gioia neurochimica. Il rilascio potrebbe anche essere complicato dal contrasto tra la gioia del rilascio di dopamina e la persistente eco della musichetta nel tuo subconscio. In effetti, potrebbe verificarsi una sorta di dolce amarezza, poiché il piacere del successo è accompagnato dal ricordo della tormentata attesa. Complimenti se sei riuscito a sopportare tutto ciò, sono sicuro che con la prossima chiamata ad un call center saprai esattamente cosa aspettarti.